Siamo pronti! Abbiamo appena fatto il pisolino! E ora? Che faccio fa? Un polaschio cervatico! Eccolo qua! Allora montati sembra, montano e cambusa, esatto e il parcheggio là delle macchine E non mancano tutte le tende! Dai dai, ce la faremo! Che sgobbe per noi! Abbiamo montato tutto quanto! Buonasera a tutti! Ecco, altra gente! Vieni, vieni! Guardate quanto siamo stati bravo! Questo è il nostro schiavo Pippo cucina! Schiavo! Stai cucinando, sì? Bene, bene! Guardate la nostra panoramica! Il campo è pronto e lo schiavo cucina! Allora! Quindi siamo tutti felici e contenti! Felici e contenti! E' troppo? Si mangia, vero? Si mangia, Pippo! Pippo! Si mangia? Si mangia, si mangia! Bene! Tutti pronti, tutti pronti, ci siamo! Bene! Testa e cuore! Il cuore! Tutti ragazzi, è un nuovo giorno! Sono le ore tardi! No, è tardi, è tardi! Dieci e mezza, un'altra giornata di montaggio! Guarda che bella giornata! Guarda il nostro campo finito, giusto? No, no, no! Soprattutto Gianmarco Rocco, che si lava, eh! Buongiorno! Ecco, vedete? Queste sono le prove che noi, in effetti, ci laviamo! Le faccio distante! Non hai più gli occhi! Ma no, ma è il sole questo! È la polvere! Gli acari! Gli acari! Buonasera! Eccoci! Buonasera! Mattia, vieni, fatti vedere anche tu! Salve a tutti! No, ma no, non ti vedono lì, vai dietro! Andiamo dietro! Con questi cuscini molto saldi! Allora, vediamo un po', che cosa abbiamo come cuscini? La pasta? Una tenda? Una palla! Poratto anche abbiamo! Un po' spigoloso, ma ci abbiamo anche poratto! Ehi! Costole su costole! Bene! Direi che il meditato riposo è arrivato, giusto? Dato che oggi abbiamo faticato un sacco! Sì! Vediamo un po' il che punto sta al campo! Esatto! Come due gazebbi abbiamo montato! Eccoli là i gazebbi montati, è stato difficilissimo! Ma com'è il clima? Com'è il clima? Il clima è mite, mite continentale! Ci sentiremo quando staremo dentro la piscina! Nella piscina, è vero! Sei del scimmin' pool! Ah, ci sono! Il scimmin' pool! Il scimmin' pool! Zitto, zitto, zitto! Siamo a uno, stiamo! Gioca, gioca! Andiamo a 50 tizioni! Non poteva cadere, eh! Quando cade? Non lo sappiamo! Gioca! Gioca! 60! 60! No! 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 63! No! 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 No la rompiamo! Lo fa ascidevo! E耶...! Eyyyyy! Beh, devi farvi un applauso Applauso, applauso ragazzi, applauso Non è rilasci se l'abbiamo fatto il 42 Però magari, danni, fatti il dolce Tanta, tanta, tanta E abbandonate sopra il trato e il progetto E se si hanno bravi Siamo qui, il Ruiar, noi ci siamo Bell'è, stai fuori Buonasera Facciamo vedere il campo Eh, venite dietro a me per far vedere il campo Bastardo, ci soffredi Peggio sono del suo padre A qualità, a qualità Ma ci vediamo al prossimo anno? Sì No, avevamo dubbi Non si sa, non lo sa nessuno Non si sa, non si sa Ricordiamoci sempre testa e cuore Testa e cuore Al prossimo anno Tutti i bagagli per noi Ok, perfetto Vai, noci, noci, dai Quoi più stretti, più più stretti, eh Più stretti, più stretti, più stretti Più stretti, più stretti, più stretti Uno, due, tre Eeeh Grazie a voi Grazie a tutti.